Ho le basse sulla sinistra Quando hai accrosso ho le basse Lo fai in questo mininto PALLONE PER TOTICAAA UNIVERSAL SHOW UNIVERSAL SHOW Capitano Capitano Mamma mia che fai fatto Capitano Mamma mia che fai fatto Capitano Ti amo Ti amo Ti amo Capitano Capitano mio Capitano 2 a 2 2 a 2 Totti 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 La 239esima tessera nel mosaico che disegna il giocatore più forte in attività di tutto il calcio italiano Francesco Totti E la Roma riporta in parità un derby che sembrava già perso Mamma mia Un'acrobazia incredibile al Capitano Totti che fa sotto la curva sud Non era finita Criticatelo adesso Di Universal Show Di Universal Show Totti che fa sotto la curva sud Grazie.